ufficio Canicattì. Macelleria Spagnolo a Sommatino. Officina elettronica di Gallo Gianluca. Impiantistica Bianchi Tonino, Milano. Pizzeria Plaza di Salvatore Genova. L'Adriana di Diego Borzellino. Villa Don Luisa. Studio dentistico dottoressa Asora Annalisa. PG Group di Paolo Gallo. Bolo Music di Paolo Gallo. Pizzeria Blitz dei fratelli Bangheri. Sicania Pictures di Riccardo Culmone. Fisioterapista dottor Salvatore Mancuso. Dottor Galiano Salvatore, medico sportivo. Oleificio Gallo Sommatino. Agenzia Generale Bene di Gero Bangheri. Circolo di Cultura Delia. Frutta e verdura Frizzi Giuseppe Delia. Gallo Giuseppe scultore Delia. Fratelli Vilardo Marmi. Salvatore Gallo. Planet Queen Oltreponte di Migeli a Canicattì. Barbershop di Gallo Calogero. Alimentari di Parisi Francesca. Caravanna Calogero Officina Canicattì. Pulmone Angelo Edilizia. Genova Edmond Elettronica. La fattoria di Sofia di Salvatore Spagnolo. Auto Monte Carlo di Spanò Carmelo. Associazione Nuova Luce. Elettrauto dei cugini Iannello. Home Design di Messina Enzalaco. Pizza Lab di Giovanni Strano. Home Style Milano di Adati. Farmacia Giunta Farma. Tecnospan di Gero Spanò. Masteri Impianti Fotovoltaici. Di Caro Maria Articoli da regalo. Pizzeria Number One. Delia Infissi Enzo Lupo. Tipografia Strazzeri Delia. Casa di riposo Villa del Sole di Bangheri Gianfilippo. Ecografo dottor Alaino Salvatore. Gioielleria Pitteri. Air Salon di Angela Lorato. Un ringraziamento particolare ai nostri sponsor, la diretta Alano Rienti, Forno Santa Lucia da Dino e Maria Grazia Canicattì, Impresa Edile Bonsignore Carmelo, Ismana Lina Bar Coffiano, Agenzia Funebre di Augello Calogero. Tipografia di Russo Gabriella Canicattì. Tipografia Idea di Liuzzi Canicattì. Bonsignore Giuseppe Impresa.
Panificio Padre Pio di Serio e Failla. Studio tecnico Geometra Barone. Fazio Francesco e Christian Fiori Romania. Bloom Café di Ivan Alessi. Farmacia Bufalino. Danilo Borzellino Pizzeria Movida. Studio di consulenza di Patermo Totò. Gioielleria di Michele Rumeo. Bar Lingotto di Salvatore Rumeo. Azienda agricola Donnaria di Pasquale. Azienda agricola di Drogo Tommaso. Pizzeria 360 gradi di Giuseppe Schembri. Europoste di Genova Giuseppe. Mobili Marchese. Fotopulmone di Cristina Pulmone. Protezione civile Delia. Caseria di Sacheli Rino. Calcio scommesse di Maugeri Daniele. Evergreen di Inzalato Vincenzo. PA Digitale Sicilia di Eugenio Salvaggio. Edilizia Bancheri Diego. Roxy Bar di Luca Paterno. Tabacchi Palumbo dal 1988. Agenzia funebre di Tommaso Mancuso. Impresa edile di Gregorio Pietro. Di Caro Diego Prodotti Agricoli. Natura SRL dei fratelli Lodato. Laboratorio analisi del dottore Piombino. Alimentari Superema di Angelo Manguso. Studio tecnico architetto Strazzeri. Studio tecnico architetto Pulizia e ingegnere Giordano. Pasticceria di La Verde Salvatore. Officina meccanica di Pirrera e Genova. Carta ufficio Canicattì. Macelleria Spagnolo a Sommatino. Officina elettronica di Gallo Gianluca. Impiantistica Bianchi Tonino, Milano. Pizzeria Plaza di Salvatore Genova. La Deliana di Diego Borzellino. Villa Don Luisa. Studio dentistico dottoressa Asaro Annalisa. PG Group di Paolo Gallo. Volo Music di Paolo Gallo. Pizzeria Blitz dei fratelli Bancheri. Sicania Pictures di Riccardo Pulmone. Fisioterapista dottor Salvatore Mancuso. Dottor Galiano Salvatore, medico sportivo. Oleificio Gallo Sommatino. Agenzia Generale Bene di Gero Bangheri. Circolo di Cultura Delia. Frutta e verdura Prizzi Giuseppe Delia. Gallo Giuseppe scultore Delia. Fratelli Vilardo Marmi. Tempio Crematorio di Sicilia Società Acquaviva. Fidea SRL dell'ingegnere Filippo Loporto. GSS Formazione e Sicurezza di Carmelo e Luigi Sazio. New Relish delle sorelle Genova. Only for Gentlemen di Mazza Marco. TS di Tony Corsino e Salvatore Gallo. Planet Win Oltreponde di Migeli a Canicattì. Barbershop di Gallo Calogero. Alimentari di Parisi Francesca. Caramanna Calogero Officina Canicattì. Pulmone Angelo Edilizia.
Genova Edmond Elettronica. La fattoria di Sofia di Salvatore Spagnolo. Auto Monte Carlo di Spanò Carmelo. Associazione Nuova Luce. Elettrauto dei cugini Iannello. Home Design di Messina Inzalaco. Pizza Lab di Giovanni Strano. Home Style Milano di Agati. Farmacia Giunta Farma. Tecnospan di Gero Spanò. Masteri Impianti Fotovoltaici. Di Caro Maria Articoli da regalo. Pizzeria Number One. Delia Infissi Enzo Lupo. Tipografia Strazzeri Delia. Casa di riposo Villa del Sole di Banchieri Gianfilippo. Ecografo Dottor Alaimo Salvatore. Gioielleria Pittari. Hair Salon di Angela Lodato. Un ringraziamento particolare ai nostri sponsor, la Cudretta Alaimo Lionti, Forno Santa Lucia da Dino e Maria Grazia Canicattì, Impresa Edile Bonsignore Carmelo, Ismana Lina Bar Coffiano, Agenzia Funebre di Augello Calogero, Tipografia di Russo Gabriella Canicattì, Tipografia Idea di Liuzzi Canicattì, Bonsignore Giuseppe Impresa, Panificio Padre Pio di Serio e Failla, Studio Tecnico Geometra Barone, Fazio Francesco e Christian Fiori Romania, Blum Café di Ivan Alessi, Farmacia Bufalino, Danilo Bozzellino Pizzeria Movida, Studio di consulenza di Patermo Totò, Gioielleria di Michele Rumeno, Bar Lingotto di Salvatore Rumeno, Azienda Agricola Donnaria di Pasquale, Azienda Agricola di Drogo Tommaso, Pizzeria 360 gradi di Giuseppe Schendel, Europoste di Genova Giuseppe, Mobili Marchese, Fotopulmone di Cristina Pulmone, Protezione Civile Delia, Caseria di Sacheli Rino, Calcio Scommesse di Maugeri Daniele, Evergreen di Inzalaco Vincenzo, PA Digitale Sicilia di Eugenio Salvaggio, Edilizia Banchieri Diego, Roxy Bar di Luca Patermo, Tabacchi Palumbo dal 1988, Agenzia Funebre di Tommaso Mancuso, Impresa Edile di Gregorio Pietro, Di Caro Diego Prodotti Agricoli, Natura SRL dei Fratelli Lodato, Laboratorio Analisi del Dottore Piombino, Alimentari Superema di Angelo Mancuso, Studio Tecnico Architetto Strazzeri, Studio Tecnico Architetto Pulizia e Ingegnere Giordano.
Roger!
Pietro e Giuda si incontrano e provano a lenire le loro sofferenze, confessando le loro colpe. Ma intraprenderanno due strade diverse. Pietro s'abbandonerà alla misericordia divina. Giuda, invece, soccomberà impenitente e disperato. Dove sono? Dove corro? Chi legge i passi miei? Dopo il mio fallo non trovo più pace. Fuggo gli sguardi altrui. Vorrei celarmi ad ognuno, a me stesso. O fallo io. Rimorso crudele, meno del sé. Or m'agghiaccia il timor. Or m'avvampa vergognoso rossor. Che pena, oh Dio! Quale insoffribile peso aggrava il cuore. Io mi sento morire. Ai, che dolore! Furia del capoverno! Che volete da me? Perché crudeli, in 1000 parti e 1000, voi mi sforciate il cuore. D'un vile traditore, voi volete la morte. Sì, che purtroppo è giusto. Il tempo, il luogo soffre opportuno il mio crudel disegno. Questo scegliere io voglio. Ma vengo Pietro, oh mio rossore, oh mia vergogna eterna, fugasi via da qui. Giuda, fratello, dove vai? Ritorna. Tu non sei solo ad offendere Gesù, ma la colpa mia è l'origine di tutto. Egli mi predisse, prima che il gallo scegliesse tanti usati, nell'altra notte scorsa io ben 3 volte l'avrei negato il suo presagio. Oh, pena che mi lacera il cuore. Il suo presagio purtroppo s'avverò. Taci, il mio fallo paragone non ha. Non disse anch'egli che tradito l'avrebbe uno di noi. Del nero tradimento scellerato che sono, io la flatela macchinavo fra me. Di lui mi irrito, del suo corpo mi nutro e del suo sangue. Grande pegno d'amor che mi dà in cibo, la grazia ne ricuso. La profonda umiltà unirava in un mondo pieno un curo. I suoi ricordi, cieco disprezzo, e scrivi il vento, e stolto, io confisco ostinato la mia stessa ruina, il mio peccato. Però rendono più gravi i benefici suoi, la colpa mia. Con quale tenerezza egli non m'amò, mi volle il primo fra i discepoli suoi. Da più perigli pietoso egli mi salvò, fondar volia sul mio zel la sua chiesa. Oh amore, sarebbe al certo un mentitore
grande sostegno di verità, come il Vangelo suo io predicare potrei, chi presterebbe fede ai detti miei. No, amico, non rammentarti prego i benefici suoi. Ricolmo chi ne fu più di me. Tutto obliai. Io lo tradii crudele. Io lo negai. Quanti tristi pensieri agita la mia mente orrida idea. Si cerchi almen perdono dalla pietà divina. Io lo diffido. Che dici, Empio? Che dici? Scene il suo fallo sempre, chi lo detesta in cielo, ciò che entrambi siamo re, piangiamo insieme, confiate, che vendere, perduto il sono. Per me non v'è perdono, chiamo in fronte, mi sento sollevare. No, non si può salvare l'indegno per ritorno di Dio. Possibile non è. Senti, Possibile non è. senti, Possibile non è. senti. Infin ch'io viva, il mio errore piangerò. Ah, se potessi vedermi il cuore, tanto m'affligge e spreme la memoria del fallo, ti farei pietà. Contro me stesso non posso incrudelire, che dalle fauci la lingua svellerei. Saranno almeno del pentimento mio pubblico segno le lacrime mie. Portar la pena della mia colpa enorme qui in terra almen vorrei. Qua giù, mio Dio, severo mi punisci, purché di tua pietà nel cielo io goda, purché del dolce aspetto di te, del figlio tuo prim'io non sia. Pensa chi sei, non la miseria mia. Ove sono? Chi sono io? Dopo il mio fallo, Pietro in me più non trovo. Ah, che dei giorni miei l'onore, la pace, lo zelo, tutto perdei. Altro, ohimè, non m'avanza che la sola speranza. Ohimè, in questo lacrimevole stato avvenire mi spaventa, ed il passato. Pietro, misero Pietro, oh, che mostro più fiero di te, non ha tutta la vita in sé. Del loro letal veleno si scordano le fiere, in faccia al loro benefattore pietoso, e tu di loro più fiero.
ostenti la menzogna e neghi il vero, più non conosci quello che apostolo di te, che ti dia vita, qualora in mezzo all'onde ti condussi alle sponde, il piede ti lava, a te ti dona in cibo, arma il tuo braccio di insolito valore, che lo starea, tutto per il dovere. Combatti, atterri, gridi, minacci e poi tu non rammetti i benefici suoi. Giuri che non lo conosci, che tuo Signore non è, che non lo vedesti, che non sai sue dottrine. Oh, fallo Dio, che disse mai l'infame labbro mio. Tromba di suo Evangelo, senza merito dell'essere. E quel Vangelo mai tu predicare potrai. Forse gli spergiuri, il tuo cieco timore, l'orrido eccesso, l'infame giuramento. Sì, io corro, ti sento. Onor voglio palesare la mia colpa al mondo, a Dio. Peccai, Signore, a te, e giustamente piango la mia fatale ruina. Forse tua man divina da me s'allontanò. Forse una volta scosse il gioco a mio danno, forse col suo tiranno a mano i miei consigli mi lasciò. Mi condanna a rei perigli. Povero pescatore, c'è nelle vene sento il sangue gelarmi. Oh, dolce padre, oh, diletto maestro, impenitente, non lasciarmi perire. Allora, piangente, tu promettesti il perdono, il più reo d'ogni reo. Signore, io sono. Altro sepolto nasconderò il mio fallo. Ivi piangere poi io. So che il mio pianto è dolce tuo diletto, sono opera tua, il tuo perdono aspetto.
Ohimè, che feci? Oh, d'ogni error peggiore, empio e crudo mio fallo. In ogni passo odo stridermi intorno 100 folgori e 100. Il terrore, lo spavento, mi dipinge dinanzi l'immagine di morte in ogni istante. Ogni aura che si desta altrui dà pace, a me tutta è molesta. La fronte che si scuote al mormorio del vento, mio timor si fa tormento. Già sono tra i viventi del primo assai peggiore, quell'insecondo, misero, dove fuggo, ove m'ascondo? Dove fuggir potrai? Barbaro, tu non sai che già l'ira del cielo vindice ti sovrasta. Ah, che non dir, che basta per mio fiero dolore quel che in me porto ognor aspro terrore. Ebbene, questo tormento nasce dal tradimento, ma il sommo d'ogni eccesso degeneri tu stesso, ingrato, iniquo, più ti ostini all'errore. Sperar non vuoi, pensi che ai falli tuoi non v'è pietà, non v'è perdono. È questo il fallo più funesto, onde a ragione s'accresce il tuo dolore, e in ogni loco dell'inferno incontrarti sembra il fuoco. Oh, rimproveri acerti, oh mio rossore, oh non parlare, che mi si spezza il cuore. Lacrime fortunate, oh quando a Dio piace il tuo pianto, è questo un evidente segno di tua grata salvezza. Non piango per dolore, ma per fierezza. Quanto crudo e spietato quel mio signorio fui, quell'innocente che non fe per salvarmi. Perché tanto mostrarmi d'animo avverso e traditor si fiero? Perché del vero lume di padre sì pietoso non curai l'alto amore? Oh amore, oh padre, oh lume, oh grave errore. Giuda, non disperare. È questo il giorno più felice e beato. Per altri sì, ma non per Giuda ingrato. Or si riserra il cielo, ai re si dona indulgenza e perdono. Di tanto bene, troppo incapace io sono. A tutti salvi il Nazaren Signore. È vero, ma non che lui fu traditore. Più diletto di sei, prendi animoso la via del pentimento. No, che per Giuda ogni perdono è spento. Per salvarti morì sopra una croce. Che ignora forse il mio delitto atroce. Tutto sa, tutto obblia. Vanne via! Memore, ognor sarà che già l'offesi, ed invece d'amor odio gli resi. Ma senti, Che vuoi? No, più non posso tollerare tanti affanni. e ti speri il perdono. È vero. Ti inganni. L'ostinarti all'errore d'ogni eccesso crudele colpa è maggiore. Lo conosco. Sorremo. Di questo fallo ti senti ancor qualche rimorso al cuore? Sì, mi sento un momenti un fiero ardore. Vivi lieto, sei salvo. Il sommo Dio per questo tuo delitto d'abbandonarti ancora non ha prescritto. Ecco l'effetto.
È dono suo quel pianto, che conosci l'error tutto il suo vanto. Il confessare la colpa è principio all'ammenda. Ti giustifichi assai, qualora del fallo avrai pentimento e rossore. Piangi, sospira, del ciel vindice l'ira, non ti spaventi più. Spera, confida, la tua guida oggi sia la pietà, la clemenza. Avviva il cuore la gran fede di salvarti. A Dio rivolto, accenditi d'amor, grida dolente, Signore. Troppo sorreo, peccai, ma già mi pento. Ed si scorda allora del tradimento. Oh, taci! Oh, che tu sei? Non sai quanto ingrandisci i casi miei, parlandomi così. La penitenza, a chi salvarsi può, diletta e piace, ma chi l'inferno aspetta, più comprende l'orrore, più si riserva la memoria dolente, ed invece di pietà più sdegno sente. Se vedessi il mio cuore, qual rabbia, qual furore lo circondano intorno, così non mi diresti. E forse piangeresti il misero mio stato, che a Dio mi rende e a me stesso intrato. È l'ignoranza, o Giuda, che al peggior ti seduce, e questa ancora capace di perdono. Ignorante non sono, conobbi bene il mio crudele errore, che mi indusse a tradire il mio maestro, eppure Senti. non più. Certo sono io, che l'increato il Dio, prima che nascessi al mondo, mi dichiarò prescita. Onde, per mio tormento, anche volendo, e vano il pentimento. Temerario, che dici? Egli celeste per guidarti all'Elviro, suo diletto scolaro. Io troppo ammiro il nobile suo ingegno, e sapea che tradirlo doveva. Sì, che pregio di lui prevedere dal cielo le opere altrui. Eccomi già perduto. Un decreto assoluto mi vuole impenitente. Ascolta e piangi. Il suo gregge mi chiama con zelo che mi parve onesto e pio. Solo per compire il tradimento mio. Già lo tradì, già morì. Perché più resta a un traditore spietato, morir senza perdono e disperato. Giuda, non diffidare. Dimmi, il maestro per chi vuole morire? Per l'uomo. La morte che egli soffre, che giova al peccatore? Gli toglierà l'errore. È vero. Or senti, tu sei mortale, peccasti. Il di lui sangue che sparge sulla croce per far l'uomo beato sarà lavato ancora del tuo peccato. Pensa di più, al tradimento io libero fosti e non t'astringi Dio. T'avverte nella cena, tutto amor ti mira, per te priega e sospira, ti stringe a sé nell'orto. Figlio amico t'appella, tu lo tradisci e poi il chiami o tordi tanti fari i tuoi. Ma con ragione poteva impedir se voleva quest'orrida sciagura, eppur non fece. Dunque, che vuoi da me? Lo so che invano cerco il perdono con il mio crudele cordoglio. O pentirmi non posso, oppur non voglio. Dove trascorri, o caro?
Non sai quanto è pietoso il tuo Signore. Per me, troppo è ritroso. Vanne, che d'ogni affetto, incapace già sono. Devo e voglio morire senza perdono. L'amor di Dio teco ragione. Oh, amore, inutile per me, che fui sì fiero. Temo assai, non lo voglio, tutto dispero. Vuoi? Qual empio morire? Tal mi conviene. Ma che speri adoprare? Tutto a mio vanto. E non sai. Lo conosco, io non mi inganno. Ma il Nazareno. Addio! Lasciami ingrato! Vanno, dunque a morire. Sono disperato. No, che voglio morire. Ma la speranza è te, cognore, di un affannato core. Il ristoro son io. Forza maggiore, al mio stagno tu cresci, al mio cordoglio. Vuoi sperare? Non più, sperare non voglio. E perdere vorrai l'acquisto di un gran bene. O che al fallo mio, implacabile si mostri il nome eterno. Corri, fiero a penare. Parto all'inferno. Ove fuggi? Ti fermo. Al gran perdono, oggi ti invita il Nazareno Dio. Perdono, incapace il fallo mio. Questo assolve Gesù. Questo non voglio. Ma perderai così l'eterno sogno. Una volta il perdei, sempre lo vorrò. Corri, ingrato a morire. Col fuoco io corro. Giuda, fermo ove vai. Ricorri al pentimento. Oh, non ammette penitenza il mio errore. In vano affanni, non mi voglio pentire. Disperso al vento, il dolore non sarà. T'affido, il Dio è pietoso. Non più. Morir voglio io. Almen per pochi istanti umil ti mostro. Non sperare indegno. Vanne dunque. Non cura oggi il tuo sdegno. Vieni, Giuda, alla sede. Ah, dimmi, ascolta, chi ti induce alle smanie? Il mio peccato. Io ti prometto, Giuda, se m'accogli nel petto, al ciel guidarti in mezzo a più beati. E questi che diranno in paradiso, vedendo il sogno un delitore assiso. Di tua sorte godranno. No, che piuttosto mi rimbalzo alle colpe. Ascolta, in croce morì un nume per te. Che pena atroce, o cresce il mio penale. Vanne spietato, sono alma disperata. Troppo. Le pietà per me. Troppo inumano, piegati ai petti miei. Favelli in vano, E risolvi incontrare. pene d'inferno, Fuggi, crudele. furie son cielo verno. No, da te la speranza or non si escluda. Va, che spera non ha l'error di Giuda. Fermo, il perdon del fallo tuo son io. Perdonarmi non mi può il stesso il Dio. La penitenza son del proprio errore. Il pentimento ancora son traditore. Se la fede ti insegna a confidar nell'etra. Oh, non ho fede nel cielo, un cor di pietra. Dunque, fuggi la spene. Io lo rifiuto, Neghi la fede al cielo. io lo abbandono, Rifiuti il pentimento. io lo detesto. E si voglia il perdono. Io calpesto no, non voglio ascoltarmi, io dormo sono. Mori perfido al fin, senza perdono.
non posso. Il cor non basta a tollerare l'orrore della mia cruda sorte. Sollievo agli infelici e sol la morte. Si mura dunque e l'istrumento sia questa fune crudele. Trovo opportuno, stese per me natura, qui, della mia sventura, con pilone vigente. Impagneresti per pietà del cielo, ma non per te. Non voglio con questa vera colpa in mezzo ai tuoi discepoli fedeli ancor viverti all'anima. Morto mi vuole il mio crudele padre. Un maledetto giorno in cui ti vedi, in cui nacque infedele. Padre spietato, infame genitrice, e perché in fasce ti soffocasti il traditore ingegno e nutrir da me di fiero sdegno? Vostro l'errore e mia pena, oh pena, oh castigo, oh tormento, oh delitto, oh vergogna, oh tradimento. All'inferno, chi fu eletto all'empiro, che non conviene a un traditore spergiuro, lo così pio, così fedele e puro. Da fronte agli abissi, al triste e nero fondo, dove merita abitare corpo immondo. Io dunque lascio fuori furia del governo, una polsa del ingrato, d'una mare infelice, l'anima traditrice. Ormai prendete all'empio traditore il condanno valore. A voi ricorro! Assistetemi voi alla mia! Venite! Venite! È vostra già l'anima mia!
A conclusione della festa della Settimana Santa, edizione 2026, esprimo a nome mio personale e di tutta l'associazione il vivo ringraziamento a tutta la cittadinanza che in vario modo ha contribuito al buon esito della festa di Pasqua. Colgo l'occasione per ringraziare vivamente il sindaco dottor Gianfilippo Bancheri e l'amministrazione comunale per il contributo, i sacerdoti di Delia, la stazione locale dei carabinieri, la polizia municipale, la protezione civile e i medici che hanno svolto il loro servizio durante le manifestazioni. Dottor Di Pasquale Antonio, dottor Giuseppe Messina, dottor Galiano Salvatore, dottor Pulmone Fabio e dottoressa Pernicone Florinda. Per i costumi ringrazio Aliano e Tanina Lupo, per le musiche per Angelo Carvello. Inoltre ringrazio le ditte Gianni Dinaro, Imprese Edile Bancheri, Paolo Gallo. Per l'addobbo della mensa dell'ultima cena ringraziamo Franco Serio e Prigi Giuseppe. Per il trucco per Francesco Fazio e Noemi Gallo. Ringrazio i portatori dei simulacri, i lamentatori, la banda petiliana e il gruppo folklore petiliano. Un ringraziamento particolare ai componenti dell'associazione che si sono impegnati con la passione di sempre. Siamo stati sempre animati dallo spirito della collaborazione e dell'unione. Non è mancata un'ampia condivisione delle idee, dei suggerimenti, come anche l'ascolto delle proposte dei singoli soci. Ringrazio tutti gli italiani sparsi nel mondo
per il loro generoso contributo. Un vivo e grande grazie ai bambini del nostro paese che a scuola hanno svolto delle attività di recitazione proponendo alcune scene del martorio. Un sincero ringraziamento va agli sponsor e all'intera cittadinanza di Delia. Il vostro contributo è indispensabile per la riuscita della manifestazione. Il mio personale pensiero, come anche quello dell'intera associazione Settimana Santa, va all'indimenticabile Francesco Mancuso. Per moltissimi anni, fin dalla sua giovane età, ha dato il suo contributo per la realizzazione della festa, davanti e dietro le quinte. 3 mesi di lavoro e sacrificio quotidiano, e i nostri giovani sono venuti fuori con grande determinazione e forte legame alla festa più importante di Delia. Il futuro appartiene a loro. Ringrazio le comparse con una citazione d'obbligo, i bambini che già imparano a memoria le singole parti del copione. Volgiamo lo sguardo al prossimo anno. In cantiere c'è la realizzazione della scenografia delle entrate in Gerusalemme, preparata dall'amico e artista Angelo Fazio, e la scalinata centrale realizzata dall'amico Giuseppe Titta. Auguriamo a tutta la cittadinanza una Santa Pasqua colma di pace e amore.
Il giorno dopo il sabato, alcune donne si recano alla tomba in cui Gesù era stato seppellito, ma non vi trovano il corpo. Egli è risuscitato.